Ciao a tutti, oggi non durerà molto e devo fare velocissimo, quindi lo slime, ecco, gli farò più slime con la viola, molto scoppiettante, molto elastico. Aspetta che lo faccio un po', se si vede un po'. Si rompe un po', però molto bello. Devo farsi sbrigarci, io non posso fermare. Poi il gummy slime, che è limone, e con tutti i glitter, sembra vomito. Allora, spero che vi sia piaciuto questo video e ci vediamo l'anno prossimo. Ciao!